Se siete appassionati di corsa e volete conoscere tutti gli appuntamenti podistici del mondo, c'è un'app che fa al caso vostro. Ve ne parlo tra poco qui su Tech Princess. Sempre più italiani si sono appassionati al running. Molti si svegliano all'alba per correre prima di iniziare la giornata e tanti altri si ritagliano del tempo dopo essere tornati dal lavoro. Pensate che nel 2016 ben 39.000 persone hanno partecipato almeno ad una maratona. È proprio a queste ultime che è dedicata l'app Run Race. Si tratta di un'app che raccoglie tutti i principali eventi relativi a podismo, corsa, corsa su strada, maratone, staffetta e tanto altro. Qui potete trovare le manifestazioni vicine a voi, filtrando per data, regione, città e specialità. Cliccando poi sull'evento desiderato trovate una serie di informazioni utili che includono l'orario, la distanza da percorrere, l'eventuale organizzazione e il sito web di riferimento. È inoltre possibile aggiungere le singole manifestazioni ai preferiti, creare il relativo evento sul vostro calendario e condividerlo con gli amici per invitarli a venire con voi. Nel menu delle impostazioni trovate anche la scheda Atleta. Qui potete inserire il vostro codice atleta, quello della vostra squadra o la data di scadenza del vostro certificato medico. In questo modo avrete tutte le informazioni che vi servono a portata di mano. Run Race è pensata per mostrarvi in primis gli eventi che si svolgono in Italia, ma questo non significa che non possiate trovare informazioni anche sulle maratone che si svolgono all'estero, incluse quella di New York, Rio de Janeiro, Barcellona, Berlino e Nagoya. L'app inoltre è stata recentemente rinnovata, ora Run Race risulta più moderna, fruibile e intuitiva. Se volete provarla ed unirvi ai migliaia di runner presenti in Italia, non dovete far altro che recarvi su App Store o Google Play Store per scaricarla gratuitamente. Direi che anche per oggi è tutto, io vi ricordo di visitare il nostro sito www.techprincess.it per rimanere sempre aggiornati sulle ultime novità tecnologiche. Ciao! Ciao!